C'è un bicicletta questo? Sì, è bravissimo. Dopo lo metto in internet. Che bravo! Sì, è qua con noi! Calma, calma! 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 Dai! O sulla crappa eh! Dai! Bravo Maurizio! Bravo! Ciao Zoi! Ciao Zoi! Ciao Zoi! Ciao Zoi! Ciao Zoi! Facciate la sua padrona. Chiamalo Zoi! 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 Zoi muori! Zoi! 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 Zoi!